chi raccoglie i frutti rossi? chi si è fatto un bel nido? è cenerina, la gazzà ali azzurre! cenerina è piccola e ha poche piume, gli altri uccelli la trovano poco interessante e la lasciano in disparte ah, sospira cenerina, mi sento tanto sola, ma all'improvviso una vocione, oh oh, come posso fare? si lamenta chi sei? domanda cenerina, è l'elefante! perché ti lamenti? chiede cenerina vorrei tanto una camicia, risponde l'elefante non essere triste, oh io un'idea! esclama allegra cenerina ai, hai, chenso un'seo columbi! chiede cenerina, ah ü a seno, l'elefante che fortuna Cenerina infatti ha una grande stoffa a fiori è deciso Cenerina farà una camicia per l'elefante mentre la cuce canticchia felice Cenerina una grande stoffa a fiori è una stoffa di grande utilità ogni animale felice renderà lo scoiattolo dal manto grigio il coniglietto bianco il cinghiale nero il cervo con le macchie vuoi anche tu il tuo vestito a fiori per trovare la felicità è una stoffa a fiori cenerina canta e cuce e ben presto la camicia è pronta com'è soddisfatto l'elefante e poi cinghiale nero cinghiale nero cinghiale nero cinghiale nero è così contenta che si mette a ballare e della stoffa a fiori ne rimane ancora tanta cinghiale nero cinghiale nero cinghiale nero ho su tutto il corpo strisce nere e bianche ma io vorrei tanto sedermi su una bella poltrona a fiori cenerina mi puoi aiutare dice il signor zebra volentieri cenerina cuce per il signor zebra un bel copridivano a fiori e di stoffa ce n'è ancora molta lo c'en schen dosi hai bai条文 c'en schen z du shi hai bai条文 c'en schen zaz hwar sa fa li ah a ssi niu en ii bong woma ban ma da shu koc wong de su mei wun ti wahan l'e a ssi nung sheng shia da huwa b gai ban ma da shu fong la zi Poi, per la signora volpe fa una sciarpa. Con quel che rimane della stoffa, Cenerina prepara a mamma koala un comodo marsupio. Nascosto lì dentro sta il suo piccolino, dolcemente addormentato. E la stoffa a fiori? E la stoffa a fiori ne è rimasta ancora un po'. Cenerina cuce, una borsa per lo scoiattolo grigio. Oh, è così comoda! La stoffa a fiori ne è rimasto solo un minuscolo pezzetto. Che cosa si può fare? Una copertina per la piccola chiocciolina. E alla fine della stoffa a fiori non resta più niente. Cenerina pensa. Non ha più nulla. Sola, soletta, fa un sospiro e canta. Cenerina aveva una grande stoffa a fiori. Una bella stoffa a ciascuna regalato e ogni animale è stato accontentato. La piccola chiocciolina, lo scoiattolo dal manto grigio, l'orsa nera, la zabbra con le strisce. Dei miei vestiti a fiori tutti sono soddisfatti. Ciao! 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 Poi, lo scoiattolo va a trovare Cenerina e nella borsa porta tanti frutti rossi. Grazie Cenerina! Tutti mi fanno i complimenti per la mia bella borsa. Cenerina è molto felice e... Arrivano anche tutti gli altri animali. Grazie Cenerina! Sei un'amica speciale! Ci stiamo andando. Doveteci aiutare il nostro avvento. Cenerino alle rascano e che ho conoscere il tuo figlio! Arrivano gli altri amici dell'ascolato. Cenerino alle amici. Cenerino alle amici e tutti i altri. Cenerino alle amici. Ciao! Ciao! Grazie per la visione Grazie per la visione